Tra inchiostro e tastiera Le mie dita non sono mai stanche di scrivere. Scrivo e respiro, respiro e scrivo, di tutto, di niente, di me, del mondo, dei presenti, degli assenti, dei sogni, delle delusioni, del mistero che mi circonda, del vento che sfiora la finestra ed entra e mi porta melodie e speranze. Poi a sera poso il mio capo sul cuscino e ancora sogno di scrivere, di tutto e di niente, d'essere voce e vento nell'universo di tante stanche abitudini, di voci e menti blasfeme o semplicemente spente, scolorite, infreddolite. Volo con le mie dita tra inchiostro e tastiera e sento il sapore del mare sulle labbra. Bevo sorsi di luce ed arcobaleno, mentre terra e sabbia e gocce di pioggia mi accarezzano i piedi e la montagna è ancora alta da scalare. Così cammino, cammino, ricca e povera di tutto e di niente, e piango e rido, e poi d'un tratto mi addormento in braccio agli angeli, su un tappeto di stelle, accanto al cuore di Dio che mi è padre. Grazie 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 Grazie